Le previsioni meteo in Sicilia per lunedì 7 ottobre di Globus Television. Lunedì, ancora alta pressione sulla Sicilia. Giornata con bel tempo, cielo sereno o con qualche nube su tutto il territorio. Temperature massime fino a 27 gradi, valori notturni stazionari. Venti deboli. Mari, Martirreno da mosso a poco mosso, Mar Ionio da poco mosso a quasi calmo, stretto di Sicilia da poco mosso a mosso.